E allora Barbara, come sempre, si apre la puntata con l'oroscopo musicale curato dall'amica Silvia Pagna. Andiamo insieme a scoprire chi è. Bentornati a tutti all'oroscopo musicale. E sempre sotto il segno dell'ariete nasce una cantante che con i suoi fiori vinse il primo festival di Sanremo. Nel 1919 a Sant'Agata Bolognese nasceva Nilla Pizzi, figlia di un agricoltore e di una madre sarda. Dopo aver frequentato la scuola di avviamento professionale, lavora con sua mamma e le sue sorelle nella sartoria di famiglia. In seguito fu collaudatrice di apparecchi radio alla Ducati di Bologna. Appena diciannovenne, nel 1939 partecipa al concorso di bellezza 5000 lire per un sorriso, l'antesignano di Miss Italia. E tramite l'appoggio di uno zio ufficiale dell'esercito iniziò ad esibirsi negli spettacoli organizzati per le forze armate, facendosi addirittura eleggere mascotte del 35esimo reggimento fanteria di Bologna. Nel 1942 vinse davanti a 10.000 concorrenti un concorso canoro Voci Nuove, indetto da Leijar, Futura Rai, interpretando i brani Tu, musica divina, successo di Alberto Rabagliati. E il 20 febbraio del 1944 incide il suo primo album per la Parlofon. Ma pensate, fu allontanata dalle radio nella primavera del 1944 perché la sua voce era considerata molto sensuale ed esotica per il regime fascista. Nel 1950 però ritorna sempre più forte perché ci sono nuove mode musicali d'oltreoceano. Ecco che nel 1951 la vediamo per la prima volta al primo festival di Sanremo con il brano Grazie dei fiori e vince. Classificandosi anche al secondo posto con il brano La luna si veste d'argento in duo con Achille Togliani. Il brano Grazie dei fiori, pensate, vendette ben 36.000 copie di 78 giri, un record per quell'epoca. L'anno successione, il 1952, ancora al festival di Sanremo, Nilla Pizzi ottenne ancora un record ineguagliato. Ineguagliato perché? Perché lo stesso festival le vinse tre premi, il primo, il secondo e il terzo posto, con i brani in ordine di premiazione. Bola colomba, papaveri e papere e una donna prega. E così gli viene attribuita la definizione di regina della canzone italiana. Le sue canzoni segnarono un'epoca. Pensate, Bola colomba era riferita al ritorno di Trieste all'Italia. Mentre papaveri e papere, con un testo che provocò anche l'intervento della censura, a causa delle allusioni politiche presenti al suo interno, però vendette 75.000 copie. E venne tradotta in ben 40 lingue, diventò proprio un evergreen della musica italiana. Mentre al Festival di Sanremo del 1953 arrivò il secondo posto con il brano Campanaro, presentato in coppia con Tè di Reno. E nel frattempo riempì anche le riviste di cronaca rosa per il suo fruerte con Gino Latilla. Nel 58 tornò al Festival di Sanremo, piazzandosi al secondo posto e al terzo posto, rispettivamente con L'Edera e Amare un altro, dietro al blu dipinto di blu di Domenico Modugno, che vinse con Domenico Modugno e Giorni Dorelli. Aprì un elegante night ad Acapulco chiamandolo Portofino, omaggiando Fred Buscaglione, prematuramente e tragicamente scomparso proprio in quel periodo. Tra i frequentatori dei locali, grossi nomi del calibro di Fran Sinatra, Sammy Davis Jr. e Caterina Valente. Nel 1968 ci fu una tournée negli Stati Uniti fortunatissima, la vediamo a fianco al grande Fran Sinatra, Ella Fitzgerald, Perricomo e Rosemary Clooney. Nel 74 fu ospite a Mille Luci dove duettò con la Grande Mina. Ora ascoltate cosa dice la Grande Mina a Nilla Pizzi. Tutti abbiamo imparato qualcosa dalla tua voce, anche se non vogliamo ammetterlo, intendo dire noi lavoratori della canzone. Abbiamo cercato di rotondare la voce, di renderla più autorevole proprio nella emissione. Abbiamo lavorato sulle vocali e sulle doppie, proprio come tu ci suggerisci. Senza tecnica e senza controllo totale non si possono fare delle serie pazzie. Ascoltarti è sempre stato un po' come andare a scuola da una maestra estremamente intelligente, di quelle che insegnano con l'esempio, senza volersi imporre a tutti i costi. Io ho imparato molto dalla tua voce ed è giusto ammetterlo finalmente. Nel 2011, all'età di 91 anni, Nilla Pizzi muore a Milano. E anche per oggi abbiamo terminato con l'oroscopo musicale. Vi aspetto in tantissimi domani. Un grande, grande bacio da Messilia Pagni. Ciao a tutti!